Chi ha detto che un'atleta professionista non possa essere anche appassionata di moda? Larissa Iapichino, giovanissima detentrice del record mondiale under 20 di salto in lungo, è tanto forte e determinata sulla pista d'atletica quanto attenta alle tendenze e allo stile nel tempo libero. Un esempio dal punto di vista sportivo e allo stesso tempo un modello positivo di emancipazione femminile, con i suoi valori sani e autentici per le giovani generazioni. È proprio per questi aspetti che Barberino Designer Outlet l'ha scelta come ambassador 2021 per il suo centro toscano, che grazie alla sua posizione nel Mugello e al paesaggio caratterizzato dal fiume Sieve che lo attraversa, costituisce una delle mete per lo shopping all'aperto più belle d'Italia. Larissa Iapichino. Vi vedete sul set di uno shooting di moda e non in pista. Sono davvero entusiasta di essere la nuova ambassador del Barberino Designer Outlet, che coniuga perfettamente sport e fashion, entrambe le mie grandi passioni. Nata e cresciuta a pochi chilometri da questo luogo affascinante, Larissa, con il suo talento puro, lo sfacciato ottimismo e una forte consapevolezza verso l'ambiente, non poteva che essere la perfetta testimonial di un progetto che abbraccia tre diversi elementi: moda, sostenibilità e contatto con la comunità locale. Sono molto legata a questo centro perché mi evoca ricordi di infanzia e sono contenta di poter rappresentare i giovani che come me amano lo shopping. Inoltre, essere ambassador di questo centro è una nuova occasione per far conoscere la Toscana Trendy. La giovane campionessa ambassador accompagnerà il centro durante l'anno in una serie di attività vicine a entrambi i mondi di riferimento. Prima tappa uno shooting esclusivo in cui si è evidenziato il suo lato più glamour, mentre indossa capi delle collezioni Spring Summer degli oltre 120 marchi presenti all'interno dell'outlet, caratterizzati da un'impronta fortemente sportiva, ma non solo. Con un primo obiettivo, preparare una valigia al passo con le tendenze per le vacanze estive.